Tenerumi d'Arrocella, Tenerumi d'Arrocella, innappiati con l'acqua a fiungi, questi vengono innappiati con l'acqua a fiungi, ciao! Con l'acqua a fiungi? Aspettate, aspettate! I Tenerumi d'Arrocella, faccio fino a un euro! Con l'acqua giungi! Ma sembra come te oggi, eh, giovedì! Tu c'è nulla, tu! Ma vada, ma vada, ma vada, ma vada, ma vada! Le cirete sono, questo là! Bello, sì! Eh, c'è tutto tu! Ah, d'arrile, già, già! Eh, giusto! Tu! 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 Sì! Tu! Sara! Uh! Out! Grazie.